Non parli più! Ora che ho la macchina da baseball, non parli più! Guarda! Guarda la scuola, guardate! Sarà la sua auto! Sì, sì! È più dura del previso. Ehi là, Red Devil! Ve l'avevo detto, è il codice dei quartieracci. Festiamolo! Oddio, ce ne sono due! Questo è per fratello Bo! E il codice di fare, come se ne sono due. È più dura! Bec condito! Per il cuore! È più dura di più! Oh, non parli più! È più dura di più! È più dura di più! E quindi ci sono due! No, throw that hands up in the air Win around like you just don't If you wanna party, let me hear you again Cause we gotta go and on again Everybody Back the streets, back, alright